C'è una razza che c'è un problema Siamo del cazzo di cazzo No, senti Laia non credo che ha riuscito ad avanti Guarda le macchine da Blue Wars Oh porca Guarda Che bello Che bello Ripeti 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 Bravissimo Che spettacolo signore Noni questa roba è per te, guarda che bella Questo è l'RP che mi piace cazzo Porca droga Questo è l'RP che lo rende Tutti insieme, lo sapete No, va bene Ma chi sa questa? Guarda, tu mi hai chiamato Si sono mossi tutti, regà Tutti si sono mossi Arcello, buonasera Sarà